Care Daniele Simone, nulla ha posto impedimento al vostro amore che tu ormai da tantissimi anni, insomma da quando vi conosco, vuoi vi amare. Adesso state coronando questo sogno, un sogno incredibile, immenso. Se uno si allontana, l'altro si deve avvicinare e viceversa. Facciate in modo che questo vostro amore sia il faro lontano di una barca che si è persa nel mare. E quindi fate in modo che quel faro rimanga sempre il punto fermo di chi si è perso nel mare. Il vostro faro è l'amore che vi lega, che vi legherà per sempre, per tutta la vita. Perché siete una cosa sola e una cosa l'uno per l'altra. Auguri, ragazzi. Per gli sposi novelli Simone e Daniele, il nostro amore è da tempo iniziato, nell'anno che molti hanno pure dimenticato. Io ero con voi quell'estate, quando ancora ragazzini iniziavate a stare vicini e vicini. Più di 20 anni d'amore è una figlia che è uno splendore. In questi lunghi anni, tante emozioni, gioia e dolori, ma alla base sempre l'unione dei vostri cuori. Purtroppo non tutti oggi sono presenti. Alcuni ci hanno preceduti e con profondo dolore ricordiamo gli assenti. Maybe, just maybe I'll come home. Poche parole e con rima baciata per augurarvi una lunga vita spensierata. Vi voglio un mondo di bene. Simone, Daniele, due nomi che riecheggiano nella mia vita da tempo immemore e che significano per me amicizia e simpatia. I vostri sorrisi mi hanno accompagnato nei miei giorni ed il mio sarà per sempre con voi, come in un fermo immagine. Ho visto il vostro amore nascere, mettere radici, crescere, fino a diventare forte, indistruttibile. Siete arrivati fin qui oggi per gridare davanti al mondo intero: io sono tuo, io sono tua. Come dice il poeta, avete percorso assieme le vie che portano all'essenza. Dunque l'augurio che vi faccio è che siate sempre un respiro solo e che siate nel cammino della vita l'uno per l'altra la stella polare. Who am I, darling to you? Who am I to tell you stories of mine? L'amore non ha bisogno dell'effimero, ha bisogno di sentimenti, ha bisogno di parole, ha bisogno delle tue parole, ha bisogno delle mie parole, di fiori detti pensieri, di rose dette presenze, di sogni che abitino gli alberi, di canzoni che facciano danzare le statue, di stelle che mormorano all'orecchio portando messaggi di felicità. L'amore ha bisogno di poesia, di quella magia che brucia la pesantezza nei giorni difficili, di quella magia che risveglia le emozioni e dà colori nuovi alle giornate più impervie. La poesia dei nostri, vostri giorni assieme sarà la cura che saprete donarvi, sarà costruire futuro e vivere assieme giornate felici. Sarà vedere nel sorriso di vostra figlia il vostro saper fare, il vostro saper emozionare, il vostro saper essere speciali, il vostro saper volare con delle grandi ali, l'uno per l'altro, l'uno con l'altro, semplicemente insieme. Auguri.
Buonasera amore. Se penso alla nostra storia e a cosa prometterti per il nostro futuro in questo giorno speciale per tutti e tre, penso al tempo. E allora cosa posso prometterti di donarti? Altro tempo. E quanto di più prezioso un uomo possa dare alla sua amata. Tutto questo io ti prometto, promesse che io consegno in mano a te come custode del nostro futuro insieme. Ed eccoci qua, a distanza di 21 anni, abbiamo costruito una meravigliosa famiglia, ma soprattutto abbiamo messo al mondo la cosa più preziosa e importante del mondo, nostra figlia. Oggi siamo qui, in questo giorno importante, insieme a tutta la nostra famiglia, alle persone a noi più care e ai nostri testimoni, che hanno visto nascere e crescere la nostra storia d'amore. Con questo ti prometto di esserti sempre accanto, con lo stesso amore. Promesse che io consegno in mano a te come custode nel nostro futuro. Tua per sempre, Simona.